ecco i geni e bernardo e bernarda il giorno stavo con il drone là, l'avevo messo vatto, lo volevo attaccare il giorno stavo con il drone Sì, sì. Non era questa, non era questa mi sa, vai vai è giusto, è giusto, vai. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.